Io ho conosciuto il premio tramite, immagino tramite social, perché forse perché partecipo a qualche concorso letterario, quindi magari sono in un certo senso indicizzato, quindi mi compaiono i post sponsorizzati su Facebook, su altri canali o anche via email dei concorsi letterari. Mi ha colpito il fatto, principalmente, che dopo aver visto il concorso, quindi magari leggi il bando, valuti le categorie presenti, quindi se ti è possibile partecipare con un edito, con un inedito, con una poesia, una prosa, eccetera. E mi colpì il fatto che si trattasse di biografie e autobiografie, di queste scritture sulla Sicilia e quindi anche sui siciliani, no? Avevo da poco ultimato il copione di questo che per me rimane un monologo teatrale, no? Di Rituzza che voleva volare, e, per ricordarla nel trentennale della morte, e allora ho pensato che questo particolare soggetto e questa particolare scrittura calzasse a pennello con il tema proposto dal concorso letterario nella sezione appunto delle biografie. E quindi a quel punto ho valutato la possibilità di partecipare e poi, detto fra di noi, motivi anche sentimentali, essendo io ormai lontano dalla Sicilia da 24 anni per motivi di lavoro, dei miei 44, come dissi la serata di premiazione, ho detto, beh, se ce la faccio, se sono fra i finalisti, posso avere una scusa in più per tornare in Sicilia. E infatti così è stato. Devo dire che è molto particolare e apprezzabile il fatto che si partecipi come finalisti, benché è sicuramente bello quando magari ti arriva la notizia, questa è fresca di ieri per esempio, come che mi è successo, di aver vinto un concorso letterario come primo classificato. Allora tu sei tranquillo, vai lì, ci sarà la premiazione, ne farò un'altra a breve. E quindi non c'è la suspense. Mi è piaciuta e mi piace sempre, perché non è solo con il vostro concorso letterario, ma in tanti altri, il discorso di partecipare a una finale dove tu hai il brivido del non conoscere la tua posizione e quindi l'ascoltare le opere che vengono prima della tua e capire che stai scalando la classifica da un certo punto di vista è stata un'emozione veramente particolare. Dico la verità, era la prima volta però, nel caso di Trinachia, che partecipavo a una finale. Era successo in altre occasioni, ma per motivi di lavoro, professionali o vari, non ho potuto partecipare, quindi ho mandato un delegato, quindi quel brivido del, della finale l'ho provato per la prima volta e quindi questa è stata la prima emozione, cioè lo scorrere dei racconti fino a poi alla consapevolezza del fatto che poi avevi vinto, ecco, quindi sicuramente è stata un'emozione bella e particolare. Seconda, ma non seconda, anzi, come prima cosa, però in realtà metterei il fatto che c'era con me mia mamma, che ha avuto la possibilità, la voglia assolutamente di partecipare. C'era mia mamma, la mia nipotina, oltre a qualche amico di Catania che è venuto pure a sostenermi. È stato bello anche vedere le sue lacrime, la sua commozione nel momento in cui c'è stata poi la proclamazione del vincitore. L'opera è nata come monologo teatrale, è dedicato a Rita Apria nel trentennale della sua morte che si è celebrato il 26 luglio di quest'anno. E allora avevo in mente, più che altro sono stato spinto da una carissima amica a scrivere un'opera per lei, dovrà essere questo monologo teatrale. Io non sono un autore di teatro, scrivo romanzi o racconti, però volevo cimentarmi in questo nuovo tipo di scrittura che sicuramente è peculiare anche rispetto alle altre tipologie di opere che riguardano la mia attitudine letteraria. E l'ho fatto con molto piacere e molto trasporto perché ovviamente avendo io anche un'istruzione storica, ehm, ho cercato sempre di appigliare la storia ovviamente alla vicenda umana di Rita Atria. Quindi mi sono informato, mi sono documentato, ho letto dei libri, testimonianze vive, reali, le parole di Pieraiello, i suoi scritti, faccio un esempio, uno su tutti, il libro Maledetta Mafia di Piera, le testimonianze che aveva rilasciato
durante questi anni, soprattutto in quest'ultimo periodo, quando lei è uscita all'anonimato per candidarsi come deputato della Repubblica, carica che riveste tuttora. E parlo di Piera perché ovviamente è la persona che è stata più vicina fino all'ultimo a Rita, la cognata, e quindi ho cercato di rendere al massimo veritiero il racconto e romanzarlo in maniera delicata e tenue nelle parti in cui magari si poteva più che altro romanzare da un certo punto di vista, no? Senza mai ovviamente cercare di stravolgere il personaggio Rita, ecco, dal punto di vista letterario, dal punto di vista storico, dal punto di vista umano. Devo dire che dopo aver letto tanto su di lei, tanto quello che bene o male c'è scritto, c'è romanzato in altri libri o è raccontato in altre testimonianze, beh, devo dire che non si può rimanere indifferenti rispetto alla vicenda umana di Rita, che ricordiamo essere, assieme alla cognata Piera, la prima testimone di giustizia, una figura, quella del testimone di giustizia, che è stata inventata e canonizzata appunto con loro, perché prima esistevano i collaboratori, cosiddetti pentiti, ma Piera e Rita non avevano nulla di cui pentirsi, anzi loro avevano subito un universo familiare mafioso. Piera si era trovata sposata col fratello di Rita, che era un mafioso. Rita, suo padre Don Vito Atria, era un capomafia della mafia perdente di Partanna, tant'è che poi viene ammazzato. E quindi Nicola, il fratello, stessa cosa, marito di Piera, e quindi si trovano proiettati in questo universo e si ribellano e diventano testimoni di giustizia, testimoni fondamentali fra l'altro, perché con le loro dichiarazioni le giovani magistrati come la dottoressa Camassa, per esempio, con la supervisione di Paolo Borsellino, ricordiamolo, il vero grande legame delle giudici con Rita e con Piera, riescono a decapitare la mafia di Partanna, non senza difficoltà e non senza anche, come dire, quell'atteggiamento di sdegno da parte delle piccole realtà mafiose di paese, che poi non accettano il pentimento, fra virgolette, che in realtà non era un pentimento, ma la decisione di collaborare da parte di queste due donne fino alla fine. Tant'è che ricordiamo che quando Rita torna a Partanna, non viene la salma di Rita, torna a Partanna, non viene accolta come un'eroina, se non da poche donne coraggiose, e soltanto tempo dopo si potranno celebrare veri e propri funerali, perché anche il prete si rifiutò di celebrare messa in quanto, fra virgolette, suicida, quindi morta non nella grazia di Dio. Ecco, questo è paradigmatico di quello che successe in quel funesto 1992 per tutti noi siciliani, ma dico per l'Italia sicuramente, e questo è un episodio singolare, a dimostrazione di quanto veramente era forte la mentalità mafiosa radicata in quei luoghi, di quanto fosse difficile combattere la mafia. Non a torto Rita viene appunto definita la settima vittima di Via D'Amelio. Sono rimasto contento anche perché appunto il concorso stesso è caduto, la mia partecipazione nel trentennale di questo evento, in piena fase di preparazione anche di quello che è un eventuale spettacolo teatrale che riguarda appunto il soggetto, che sia stato riconosciuto e che comunque si possa espandere la conoscenza di questi avvenimenti, cioè di quello che riguarda la vita di Rita, ma direi soprattutto anche la vita di Piera, che ricordiamolo per 27 anni, come Mandela, ecco, Mandela fece 27 anni di carcere, ma almeno conservò il suo nome. Piera, assieme alla figlia Vita Maria, rimasta ovviamente senza marito, allontanata per motivi di sicurezza dalla Sicilia e quindi dalla sua famiglia, giovanissima, con una bambina che quando morì Nicola il marito aveva 3 mesi, fuggiasca veramente per l'Italia, con nomi ovviamente di copertura, con spostamenti continui, senza possibilità di potersi nemmeno radicare, perché
era pericoloso per la sua incolumità poter creare tessuto sociale, perché poi magari qualcuno poteva riconoscerla, e si sa che la vendetta della mafia arriva in profondità nel territorio, quindi diventava pericoloso. Quindi soltanto dopo la candidatura e dopo l'elezione Piera ha ripreso il suo nome e ha continuato comunque a fare testimonianza, ma col suo nome e col suo volto, cosa che per 27 anni le era stata preclusa per motivi di sicurezza. A un certo punto, ecco, vedendo questa storia è paradigmatico come una donna, quindi doppiamente, come dire, avvalora questa cosa, il fatto che sia una donna decide di ribellarsi all'ambiente mafioso ed è costretta veramente a perdere se stessa, pur di, come dire, per amore della giustizia e per amore di quello che è stata, di quella che è stata la sua forte decisione, aiutata, ricordiamolo, da servitori dello Stato ed eroi come il giudice Borsellino, figura fondamentale in tutta questa vicenda, tant'è che sia Rita sia Piera lo vedevano, lo chiamavano come zio Paolo, anche quando si sentivano a telefono, quindi fino all'ultimo praticamente. Io partecipo a diversi concorsi letterari perché, avendo questa passione per la scrittura, non bisogna essere ipocriti, e chi dice il contrario dice una bugia. Si scrive perché a tutti piace essere letti, in un certo senso, no? Poi ci sono pochi asceti che magari compilano il loro diario personale, segreto, però la maggior parte delle persone che scrivono hanno il desiderio di essere letti e anche il desiderio di essere valutati in un certo senso, no? Chi ha, meno chi ha ambizioni di scrittura. Quindi a me piace competere da un certo punto di vista, no? Quindi avevo voglia di mettere in competizione un'opera nuova che non era nelle mie corde. Io nasco come scrittore di racconti, da qualche anno scrivo anche romanzi. L'ultimo Invictus sta andando, devo dire, abbastanza bene, è stato premiato anche in varie occasioni e quindi, ma non con disdegno di sperimentare altri campi di scrittura. E questo è stato un esperimento nato dalla volontà di una cara amica che si chiama Katiuska Falbo, che è un'attrice, presentatrice di Palermo, che mi contattò, ci conoscemmo in occasione della presentazione di una mia raccolta di racconti a Villa Filippina a Palermo, si trattava di Sicilitudine, lei presentò il libro e qualche mese dopo mi chiamò perché mi disse: ho desiderio che tu scriva questo monologo teatrale per me, il soggetto sceglilo tu. Io avevo in cuore questa storia di Rita, avevo soprattutto in cuore di approfondirla e poi, quando nacque il copione, trovai il concorso. Mi ha colpito, ecco, per tornare al tema della sua domanda, cioè l'anarchia, intanto la bellissima e perfetta e precisa organizzazione. Non è sempre così, lei lo sa meglio di me, cioè in alcuni concorsi letterari è tutto molto lasciato al caso e non è stato così, mi sono sentito subito accolto, la serata è stata veramente piena, c'era una forte sensazione di, di cultura, di voglia di fare cultura. Anche questa intervista ne è testimonianza. Noi ho visto anche quella precedente che avete fatto con la poetessa francese, italo-francese, adesso non mi ricordo il nome se non sbaglio, ho avuto modo di apprezzarla e ho visto veramente tanta emozione. Tante persone che si sono commosse sia per quello che hanno ascoltato, ed è stato anche il caso di Rita, sono contento di aver visto qualche faccia con qualche cuore commosso, sia per qualche poesia che è stata recitata. Ho visto la partecipazione di personaggi di spicco e veramente internazionali, che rendono internazionale il premio. A volte vedo concorsi elettorali in cui si abusa di questa parola internazionale. Ecco, nel caso di Terenacchi è veramente in pieno un concorso internazionale. Questo dà sicuramente prestigio alla vostra organizzazione, a tutta l'organizzazione che c'è dietro un premio letterario. Io lo so perché ho partecipato, però solo come giurato a un premio letterario destinato ai ragazzi delle scuole,
si trattava di scrivere delle lettere a tema, e so perfettamente cosa c'è dietro l'organizzazione e quanto difficile sia poi veramente organizzare un premio letterario, portarlo avanti con le valutazioni, con le premiazioni, con l'organizzazione dell'evento finale. E quindi il vostro desiderio, la vostra voglia di continuare anche con noi a risentirci, a riascoltarci, a darci questa possibilità di poter esprimere i nostri sentimenti anche dopo, anche quando si poteva dire avete vinto, avete ritirato il vostro premio, arrivederci e grazie. Invece questa volontà è sicuramente sintomo di attaccamento al premio e, come dire, di dedizione verso quello che fate. E, non è veramente una cosa da tutti, non è una cosa che si trova facilmente in altri premi letterari, per quanto prestigiosi, interessanti, importanti, anche diciamo remunerativi, perché ci sono pure premi letterari dove ci sono anche dei premi in denaro, in altri beni, ma la soddisfazione di poter vincere il Trinachia è anche quello di poter conoscere persone veramente di alto spessore umano e culturale. E questo è stata e questa è la testimonianza che io personalmente posso portare. Adesso non so se il prossimo anno parteciperò a un'altra storia biografica, non capita sempre, non sono uno scrittore, anche benché i miei racconti però sono editi, sono più che altro di storie mie biografiche, però comunque è stata un'esperienza veramente che porterò nel cuore. Ciliegina sulla torta, lo ripeto, ma sono contento di ripeterlo, il fatto che con me c'era anche mia mamma, che io in similitudine definisco nella citazione iniziale, dedicandole questa raccolta di racconti, fonte e luce della mia sicilitudine. Quindi doppiamente contento. È giusto provare, sperimentare, crescere, e devo dire che è mia idea che siate sulla strada giusta, e l'augurio ovviamente che il premio possa crescere sempre di più. A cornice di tutto, una cosa che ho dimenticato di dire, non meno importante, la location, cioè il Palazzo della Cultura di Catania, io non c'ero mai stato, è un luogo veramente incantevole e perfetto, cornice perfetta per la serata finale. Voglio fare vedere anche il bellissimo premio in pietra lavica, quindi ancora di più mi ricorda la mia terra. C'è la Sicilia, ovviamente tutti gli enti patrocinanti, ed è veramente un'opera di prestigio e veramente bella, quindi assolutamente gradito, lo porto sempre qui, a me l'ho esposto qui nella mia vetrinetta e lo tengo con grande orgoglio, quindi vi ringrazio anche di questo, perché è veramente anche un bellissimo ricordo a testimonianza della partecipazione e anche ovviamente della vittoria.